Ho visto la gente della mia età andare via lungo le strade che non portano mai a niente cercare il sogno che conduce alla pazzia nella ricerca di qualcosa che non trovano nel mondo che hanno già dentro alle notti che dal vino son bagnate, dentro alle stanze da pastiglie trasformate dentro alle nuole di fumo nel mondo fatto di città, essere contro di ingoiare la nostra stanca civiltà è un Dio che è morto ai bordi delle strade, Dio è morto nelle autoprese errate, Dio è morto nei miti dell'estate Dio è morto, mi ha detto che questa mia generazione ormai non crede in ciò che spesso ha mascherato con la fede nei miti eterni della patria o dell'eroe, perché è venuto ormai il momento di legare tutto ciò che è falsità, le fedi fatte di abitudini e paura, una politica che è solo far carriera il perbenismo interessato, la dignità fatta di vuoto, l'ipocrisia di chi sta sempre, con la ragione e mai col torto Dio che è morto nei campi di sterminio, Dio è morto con i miti della razza, Dio è morto con l'odio dei partiti, Dio è morto io penso che questa mia generazione è preparata a un mondo nuovo e una speranza appena nata ad un futuro che ha già in mano, a una rivolta senza armi, perché noi tutti ormai sappiamo che Dio se muore per tre giorni e poi risorge, in ciò che noi crediamo Dio è risorto in ciò che noi vogliamo, Dio è risorto, nel mondo che faremo, Dio è risorto, Dio è risorto Dio è risorto C'è una parte che ho sbagliato però vabbè, preferisco sempre pubblicare i video, il primo tentativo che faccio perché è quello che sento di più, insomma vabbè